No, non ho capito, scusi. Il messaggio ti ho risposto in anticipo per fare altro. Sì, 40 e tu le 5,50. Eh, stavo al mare. Lo vuoi. C'è un po' che significa vado a fare altro? Non lo so, sto pure a me, mi chiedi, vado a fare altro. Vuole fare sesso con mio zio o no? Ah, non si, un'altra, non hai, ma la dice. Mi sbaglio. Comunque la divisione ho, la divisione ce l'abbiamo fatta tutta io e Nab, da solo. Ma serie? Vai, c'è mano. Il lavoro è un pochino Nab è tornato. Licenziamolo. Perché stai ridendo mi scusi? Vabbè, che passaggio. Todo lo che chiero. Oh, mi stavo saluto sul ripago. Dai, bravi, ciò cazzo. Dove stai, c'è mano? Todo lo che chiero. Oddio. Il chiero mi ha morto. Ma ce l'ho dove? Ha dato il calcio d'angolo. Eccolo, il Gemma. Lo vedete? No. Pago, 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 pago. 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 E viva il partito democratico. Vivo il sesso democratico. Altro che il partito democratico. No, no, il partito è il sesso, giusto. Sesso democratico. Signorina, eh, niente. Signorina, grazie mille. Nooo. E' tornato a sbagliare. Che ha preso con il n***a. Pago sei zitto che hai sbagliato già tre volte, sei zitto, grazie. Tre volte. Ma si è divasato che abbiamo fatto, il genere. Appunto, hai sbagliato due volte su due. Che cazzo che l'ha sbagliato divasato, ciao. Bravo. Sesso. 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 Ecco qua. Ecco qua. Oh. Sesso. Sesso. Pago, a me che fa salire di merda che fa qui. Grazie. Scusi molto accanto. Ma perché mi cambia la cosa? Bravo. Napoli non ce l'ho fatto. Bravo. Milano. Mi cambia il giocatore. Devo spegnarci la gioia, la sticker accenderla. E' finito. E' finito. E' finito, va a fare sesso con i suggeriti. Ok, fatto. E' tua, postra, va giù. Ma mai quattro scemo. Quindi il mio posto è in discussione nel club? Sì. Ehm. Se non segni, sì. Ce l'abbè un vero peccato se mi facessero due cose. E mi facessero. Sì. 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 Che cazzo fai? Che cazzo fai? Sai come è il tuo mettere. No, vabbè. Lo so che è il mio mestiere però se non mi arriva una palla è arriva a te. Sì. No, vai. No, vai a cazzo fida. Conte pensa all'addio. Conte sei veramente un tirlasena? Te ne vai. Certo d'ero io. Ma so che non hai vinto un cazzo, però. Che cazzo se ne vuole andare. a chi ha il dolore ha detto conte pensano a dio dopo la partita col seviglia dice con mezzo dello spogliato io con del raccogliarvi l'ha fatto con il vostro ciro il caro ciro come dire una vera lo stesso ci voglio andare giro io ovviamente sto pensando al mio ritiro dal club sono seri possiamo dire che dopo nonostante questo volo meritato un bombe più forte di ciro napoli ciro se fanno mai sono qui sono qui se sono una politica ma la locazione emozionante il giro dopo il gioco poi cazione o io cazzo ora che avevamo fatto un gol bellissimo arrivato subito del mio fuori aria un altro era più bello va con esso no no io mi ha fatto un altro ancora delle più grazie si paga ha fatto certi gol ti rende il pazzo c'è stanno a riposare la cattolica al volo a variare la no boh il rigore all'incrocio c'è parato abbiamo fatto 5 ricordi la prima segna di uno no non è vero io l'ho segnati io no di un uomo poi l'unico ricordi l'ho segnato io io non c'ho mai di 3 e 1 pago no più di voi due segnati come un altro in una partita poteva fare benissimo la manita però spogliati due ricordi si levi no tu andò nel difensore tutto e due ma faccia stesso per favore eh scusate vai giù io non capisco niente tengo per lui G-Nava Stefano Pardo qua non ho messo i nomi sì che lui G-Nava Stefano Pardo G-Nava Stefano Pardo qua stiamo a tagliare quando finissero l'angione poi dagli era l'automutico si la leggo adesso anzi ma la sento dopo il meglio perché non sto senso con un cazzo c'è non sto sentendo la canzone proprio diciamo perché sto giocando c'è male per te questa grazie è per Pago per cosa per me è niente era buona un po' più forte forte guardami Pago guardami Pago hai visto tiralo sesso passa chiedo scusa chiediamo scusa a Ciro si merita si merita i suoi festini un po' di festini diventa più forte grazie pagodiamo Pago hai svegliato l'orso Bruno mi pagodiamo Pago grazie il mio messaggio ti ha spronato a diventare un giocatore migliore e non alla Balotelli bene voi giù state giocando solo voi io sto facendo il mio lavoro dietro e voi fati no vabbè un assiste mi hai fatto tu o no col piccolo sono pazzo poi con questo armazzo c'è il 146 partite c'è il 13 gol e c'è il 14 assist è stato quando toglie le cuffie BOOM esplode BOOM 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 faccio il sesso nudo con te BOOM BOOM ragazzi forza ma ti sei tagliato i capelli Paco su nel gioco e nel video gioco hai cambiato i capelli? no sono sempre gli stessi siamo pazzi però si killa ok apposta pensavo che io avevo sbagliato il cosa arriva è tua si arriva no ma annaggina madonna ho fatto il bravo dello sbagliatoio mi hanno dato pure mezzo voto in più mi ha già appiccicato con nessuno ho paga tua ma champion ha divano triplets la tripplence mangiando di qua di qua diciamo ma che croce ma siamo malati 6 centimetri siamo alti siamo digliuno lumbua fa salva come deve arrivare la parta una terra di margine no è dove controllarla dì Oh, bella palla! Oh, che giro di piccolo! Che dico? Che giro di pisello... Ci provo! Scusate ragazzi, è venuto l'istinto! Oh, vabbè, se c'era il portiere di ieri... Sono gay? Sono gay? C'è il portiere di ieri? No, l'avevo pure recuperata la palla, sono stupido! Il portiere di ieri, durante la partita, si è dichiarato gay. Non l'abbiamo accettato per così com'era. Poi è arrivata una partita che abbiamo scappato quattro gol e l'abbiamo cacciato. Avevo detto che sono con gli LGBT. Tieni. Ora bisogna rifare tutto da stavo. È una palla! Mamma! Scusate! Sono arrivato allo sconto finale. Giamosi contro Trance. Trance sbaglia a metà Giamosi. Capire tecci? Vai! Sesso! Oh! Voglio fare pure queste mie cose di pagina, non ci devo togliere di più. Giamosi hanno gli suoi cesti di acqua imiridale, zucchero e trance. Ecco qua. Trance quello di... No, trance, trance. Vabbè, se si può chiamare trance qual'è il problema. Non trance. No, no, tranquilli. Io mi chiamo solo ragazze, sei chiaro. Ragazze, ragazze, molto bello. Ciao, Dio. Non trance. Paco, se ti piacciono i trance ho un conto tuo. Non tutte cose, non tocca la gente che non è vera. I cazzi? Bravo! Gieli, ciao, ma dove sei? Qua. Qua. Qua cosa sta già? Ho sto copicarti l'ora saluta i fan, ho sta... Stai coriccio. Cazzo il tuo? Cos'è tu? Tu è? Giamolo. Giamolo è niente. Arrivo il gioco ad otto chilometri paco. E tu? E tu? Menti e mezzo! Hai già, batti tua. Ah! Cazzo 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 cazzo. Ma Giamolo, ti ho detto aspetta, non ho detto pappa. Guarda come dobbiamo subire gol da questa rimessa aversi. Ieri, non ti ricordi? Atteggiava il nervosismo in squadra. Eh? Ti ricordi ieri che mi fa conto atteggiava il nostro nervosismo. Oh no, cazzo morando, matti di, ma che cazzo è assurdo! allora si deve fare veder jaman l'ho visto perché già sono lì io so ps tutto sta a capire ps resta coppa fascia partito socialista e germani grazie tuo padre felice siamo per la doppietta fatta col ciro napoli per immaginare la dirigenza finalmente si interessa ciro napoli ripasso ripasso no guardate amma mi ci sei andato quando che si è fermato ma infatti perché si è fermato ma vai che tiri che c'erano questi fatevi vedere va giù porco dio che tiri di tiri no ma non mi hai visto ma che passaggio c'è successo il freddo di me jaman vai jaman tira chiediamo scusa chiediamo scusa chiediamo scusa qua che gol avanti qua che tira gira dopo aver fatto i posti video i tranchi per tre giorni i tre giorni senza costa dopo aver scissato questi giorni senza costa E' tornato, il tank gemol Il tank gemol E' sticchiosimo qui Che tu scuri non hai fallo Gli ha tranciato le gambe Mi ha preso mal, l'hai presa Gli ha tranciato le gambe Stai giudici, è nati via vola a kill What time? E' colpo di papa, mamma mia Facciamo Mabbo, via di di voi Mamma mia Questi gatti eroici con me non li ha mai fatti Ma te ne posso sempre Ma mi ha cagato, cazzo Sì, fai con me il mio calcetto Andò, una pozza, andò, passato, ziii